Benvenuti cari amici di Runway Sport, qui di Nekattaro, un caro saluto da Onofio Colucci. Parliamo di calzature adatte all'off-road o perlomeno a tutte quelle condizioni di utilizzo per allenamenti e gare su sentieri e tratti campestri che necessitano di scarpe più strutturate e ben artigliate. Quindi oggi si parla di ASICS Fuji Trabuco Pro. È la versatilità della storica Fuji Trabuco rivisitata e alleggerita per i runners più esigenti e veloci. Questo nuovo prodotto di casa ASICS con un peso di soli 270 grammi sorprende per il suo dinamismo grazie a un'intersuola in flight form light. Mette le ali piedi per la sua leggerezza. È ad una suola ad alta aderenza e trazione ASICS Grip che si comporta molto bene sulle superfici dure e sui terreni tecnici come rocce irregolari a ghiaia scivolosa. È dotata di una piastra rock protection che fornisce un'ulteriore protezione da rami e sassi. Il sottopiede in super eva offre una sensazione di maggior reattività mentre la soletta in eva permette di gestire al meglio l'umidità. È progettata per formire agli amanti dell'avventura tutto il sostegno e la sicurezza di cui hanno bisogno per affrontare qualsiasi sentiero. È costruita con una tomaia in rete porosa che consente al piede di respirare meglio. La stessa tomaia sale in alto quasi come una seconda calza che avvolge il corpo caviglia con una percezione di stabilità ottimizzata. La versione femminile, a differenza di quella maschile, ha una costruzione aggiunta di una piastra durevole antiroccia per fornire ulteriore protezione alla pianta del piede. Con la nuova ASICS Fuji Trebucco Pro si avrà la certezza di un uso sicuramente molto versatile per cross country, per trail running su distanze brevi e medie e per le sky race dove è necessario calzare scarpe da trail running con ottime aderenze e trazioni ma flettenti e leggere per performare le proprie prestazioni. Il ultimo è non da poco con un buon rapporto qualità-prezzo. Peso scarpa uomo a 270 grammi, peso scarpa donna a 220 grammi con un differenziale di soli 6 mm di drop. È tutto da Runway Sport a noi Cattaro. Un caro saluto a Dono Africolucci, seguiteci su www.runwaysport.it. Ciao, a presto!